Fano cresce, è questo il filo conduttore dell'amministrazione comunale che lo ricorda in ogni atto, adempimento e realizzazione di opere pubbliche messe in campo nell'ultimo anno in buona parte grazie alla disponibilità economica delle risorse sbloccate dal patto di stabilità e proprio questo slogan ha dato lo spunto per protestare in maniera simpatica e ironica piantando un cartello sulla rotatoria di via Fanella nell'interquartieri dove viene specificato che a crescere oltre alla città è pure l'erbaccia all'interno della rotonda Non lo so, non ci avrà i soldi il sindaco da tagliare l'erba, perché è tanta da tagliare, però sta brutto lì, non si vede neanche dalla parte di là allora è bene che la tagli, anche dove è necessario almeno Una constatazione amichevole dunque, e non una polemica, quella di chi abita o passa in quella strada che rimessa a nuovo da poco potrebbe diventare ancora più bella, armandoci di buona volontà e decespugliatore Piove molto, l'erba cresce, se non si taglia è lì Più o meno ogni quanto la tagliano? Qui? L'ho visto una volta quest'anno ancora, ma tanto è che ha cominciato la stagione e io penso che adesso ricominceranno